parte del gruppo culturale Tempedon di Belluno e loro scrivono e leggono le proprie poesie in dialetto, quindi la capirete spero tutti. Si intitola naturalmente Acqua. Le acqua son fatti, le acqua vivon, de tuttile l'acqua, nessun alpense de farse paron, non l'ha né odor né color, ma l'acqua le vita, l'acqua le amor, l'acqua le ognun de noi. Dal ciel la negnin regalava e allora con cura la va adoperava, ma l'on a suo modo la sempre allò il far e senza rispetto la va a sfruttar. All'emmeio pensare a sto tesoro che avon e cercar di capire che senza Deila la vita del mondo le destinava a finir.